Salve a tutti, sono il dottor Placentino Filippo, sono un cardiologo che si occupa in particolar modo del trattamento delle aritmie cardiache e dell'impianto dei pacemaker e defibrillatori. In questo video vi parlerò dell'attività fisica e la fibrillazione atriale. Questo video fa parte di una serie che potete trovare sui miei profili social Facebook, Instagram e YouTube, dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo. Una domanda abbastanza ricorrente da parte dei pazienti è se è indicato fare attività fisica in chi soffre di fibrillazione atriale. La risposta è assolutamente sì, ma dipende dal tipo di attività e di sport che si vuole fare. Adesso li vedremo più nel dettaglio. Fare attività fisica è molto importante perché riduce il rischio cardiovascolare in generale e anche perché riduce il rischio di avere delle aritmie e in particolare la fibrillazione atriale. Diversi studi hanno ormai dimostrato come fare attività fisica aerobica di moderata intensità fatta regolarmente riduce il rischio sia di avere per la prima volta delle aritmie come la fibrillazione atriale, ma anche in chi ha già avuto la fibrillazione atriale riduce sia il numero di recidive, sia la durata delle recidive, sia l'intensità dei sintomi e inoltre migliora la qualità della vita. Adesso andremo a vedere cosa si intende per attività fisica aerobica e cosa si intende per di moderata intensità. Esistono diverse classificazioni dei tipi di sport e attività fisica, ma quella che interessa a noi li suddivide in sport anaerobici e aerobici. Partiamo con quelli anaerobici. Sono quelli che non consumano ossigeno, come ad esempio la corsa veloce fino a 300-400 metri. Pensate che nei primi 100 metri di scatto non viene bruciata nemmeno una molecola di ossigeno e gli sportivi più allenati riescono ad arrivare a 300-400 metri senza bruciare ossigeno e praticamente senza respirare. Il nuoto fatto per 100 metri anche è uno sport anaerobico, come il sollevamento pesi. Questi sono quelli meno indicati per il benessere del cuore in generale. Gli sport aerobici invece sono quelli più consigliati, sono la camminata, la corsa lenta, il ciclismo a bassa intensità, come anche il nuoto a bassa intensità, lo sci di fondo, la cyclette e il tapirulan. Dobbiamo però notare come esistono anche degli sport definiti di endurance, cioè di resistenza, che sono tipicamente degli sport aerobici, quindi con consumo di ossigeno, e infatti sono gli stessi sport che abbiamo citato prima, ma fatti ad alta intensità, come il ciclismo, nuoto, podismo, lo sci di fondo, il triathlon. Questi sport, vedremo, sono invece a rischio per sviluppare la fibrillazione atriale, quindi quelli raccomandati sono quelli aerobici che qui vediamo al centro. Abbiamo detto prima che l'attività fisica aerobica deve essere di moderata intensità. Ovviamente questa moderata intensità è personale perché dipende dallo stato di allenamento, dal peso e anche da eventuali problemi osteoarticolari che possono causare un aumento dello sforzo. In ogni caso è definita come l'attività fisica che per quantità, durata e intensità deve comportare un leggero aumento della respirazione, cioè della frequenza respiratoria e anche del battito cardiaco e deve portarci a sudare un po'. Le tipiche attività consigliate sono la camminata a passo svelto, come anche le pedalate in pianura. Le evidenze attuali ci dicono che l'attività fisica aerobica di moderata intensità deve essere fatta per almeno 210 minuti a settimana. Vuol dire che se la facciamo tutti i giorni deve essere fatta per 30 minuti. Se invece la suddividiamo in 3 volte a settimana, dobbiamo farla per almeno 70 minuti ogni volta. Ovviamente si inizierà piano piano, soprattutto se non si è allenati, e poi si raggiungerà man mano il proprio target.
Questo numero di 210 minuti a settimana è stato derivato da uno studio molto importante che è stato pubblicato lo scorso anno, si chiama Active AF. Questo studio ha dimostrato che i pazienti con fibrillazione atriale che sono stati sottoposti a questo programma di allenamento rispetto a chi non era stato sottoposto hanno avuto meno recidive di aritmia di fibrillazione atriale e anche un miglioramento della qualità di vita rispetto a chi non ha fatto questo programma. Un ultimo cenno lo vorrei fare sugli sport di endurance, cioè quelli di resistenza, come la corsa a intensità elevata, il ciclismo a intensità elevato, il triathlon. Purtroppo si è visto che questi sport possono aumentare addirittura il rischio di avere aritmie come la fibrillazione atriale. Ricapitolando, in questo video abbiamo visto come l'attività fisica aerobica di moderata intensità, fatta regolarmente, è raccomandata nei casi di fibrillazione atriale perché riduce le recidive, riduce i sintomi e migliora la qualità della vita. Abbiamo visto la definizione di attività fisica di moderata intensità e abbiamo visto quali sono gli sport più raccomandati. Inoltre abbiamo visto che l'attività fisica deve essere fatta per almeno 210 minuti a settimana, ossia 30 minuti al giorno oppure 70 minuti se fatti 3 volte a settimana. Se vi è piaciuto questo video, vi invito a mettere mi piace e a condividerlo. Vi invito a seguire anche gli altri video che trovate sui miei profili social, Facebook, Instagram e YouTube, Dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo. Grazie e buona salute a tutti.